Come accendere una moto a spinta la prenda la metta in folle le dia un bacino perché timida poi pacca sulla marmitta e la spinga in doccia e poi auguri per i figli Sam, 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 Sam Vaffa a culo Vaffa a culo strazzo Vaffa a culo figlio di puttana rotto in culo pezzo di merda a bordo del cazzo che cammina con la madre talmente piena di cazzi che porco diaz non sanno neanche se c'è una fila per andare a prendere il prosciutto o per infilare il cazzo della figa di quella puttana E' inutile che continui a rosicare bro Non rosicare Che probabilmente quando tu andavi Andrai A lavorare Io sarò già da un'altra parte Smetti di rosicare Vividi la vita perché tanto fallito sei e fallito rimarrai per sempre E' bello Dietro gente Cazzo Sono finito nel box con della gente Siamo in 11 in questa mappa in questa in questa safe Taci porca puttana taci porca troia Non sento niente non la sento Non la sento lo sento dai Ihiihihihi Ihiihihi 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 Non so Non so Scappo perché non so cosa mi hanno fatto Non so cosa mi hanno fatto Mi hanno schizzato in cielo Ma cos'è che mi hanno fatto? Mi sono andato addosso col nitro? No, no, ma mi hanno portato a 50 metri in aria Ma non so cosa sia successo Mai visto una cosa del genere? Acqua Polyvirl Goldin Arriviamo all'ultima comune, credo No! Sbo! Charmander Full Art Spettacolare No, hai già pronottato Easy su qua Easy E anche l'uso ti prendi in merda Ahahahahahahahahahahahahah Oh Cristo Dio Ma sono italiani? Ma erano in due Ma quanti erano? Non sto capendo Voglio vedere un attimino se fossero italiani Perché se sono italiani torno a giocare in altri server A-1-E-E-E-K-S-S Però Nomi strani Nomi strani Scusate Scusate So che il tuo istinto ti dice spara Ma devi guardare il tuo cervello Non devi Non devi lasciare che il demonio Entri nelle tue mani E ti faccia fare una mossa sbagliata Stai fermo Adair Stai fermo in questo bush Adair Non tentarci Non fare Non fare che la tua mente venga traviata Dall'egoismo E dall'egocentricità Allora ora puoi anche morire Cerco di mettermi un pochettino più centrale Così posso andare avanti a mangiare Cioè manco manco mangiare posso porco cazzo Vediamo se riesco a mangiare qua E' così dal 2017 Infatti sei scarso da sempre E io sono bravo Faccio il triplo edit E non mi guardo nessuno Toglione Ho imparato Ho fatto tutti i pomeriggi In creativa E non ho mai visto una ragazza Perché volevo giocare a Fortnite Coglione Cazzo uno che c'ha FNBR nel nome Lo banno subito preventivamente Porco diaz è più utile il sasso che ho Per tenere fermo il cancello di casa Spero che verrà introdotto Una specie di Quoziente intellettometro Che blocchi la possibilità di votare O semplicemente di parlare A determinati soggetti Perché è il Cristo Dio Mi alzavo alle 5 del mattino Andavo alle 5 e mezza Anche alle 6 meno un quarto arrivavano i giornali Due ore e mezza a mettere a posto i giornali E vi garantisco ragazzi I giornali sono pesanti Sono tanto pesanti da alzare Alle 8 doveva obbligatoriamente essere tutto pronto Ordini fatti Rastrelliera in ordine Magazzino a posto Da lì Da lì alle 8 Bicicletta Andavo all'altro supermercato Che arrivano le consegne Scaricare i camion Preparare il magazzino Mettro a posto gli scaffali Ordinare Fare Disfare Fare Disfare Disfare Ordinare Fare le consegne Disfare Le consegne Ordinare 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 Disfare Alle 13 se mi andava bene Finivo Bicicletta Panino in mano Andavo a casa E cominciamo a streamare Una valanga di ore Streamavo dalle 13 alle 23 Andiamo? Quella puttana di sua madre Quella bastarda Bocchinana di merda Sta puttana di merda Questo push Scappa Gli sparo Torna E vince il fight Sto sponsorizzarvi Nel mio canale Cristo madonna Vai a fare il culo Buongiorno Blito Buongiorno Vai a fare il culo Smettete di sponsorizzarvi Nel mio canale Falliti del cazzo Buongiorno Blito Grazie dei 25 E voglio bene assai Ma tanto tanto bene assai Caglione Buongiorno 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 Buongiorno